Guida e basta, stiamo a sentire, guida e basta, perché di solito mentre guidi poi prendi il telefono e vuoi scrollare e vuoi sapere poi dici no ma era soltanto un messaggino, lascia sta, basta un attimo per andare, guida, guida e basta ti metti là tranquillo, guida, adesso c'è anche il regolatore della velocità, ti metti tranquillo senza superare i limiti ti fai una passeggiata e poi dopo, dopo capisci chi ti ha scritto